Alcune sere, tornando da Pozzallo dopo una lunga giornata di lavoro, decidevo di non prendere la strada più veloce. Mi piaceva osservare. Mi piaceva fermarmi. Mi piaceva vedere come cambiavano i paesi della mia Sicilia. Uno di quelli che visitavo più spesso era Kumisu. Oggi molti la conoscono per l'aeroporto, altri ricordano la base NATO. Ma quando arrivai lì per la prima volta vidi una realtà completamente diversa. Vidi una terra agricola, una terra di vigneti, una terra dove il ritmo della vita era ancora dettato dalle stagioni. Kumisu e la vicina Vittoria erano famose per la loro agricoltura, per il vino, per la frutta, per il lavoro della terra. Ovunque guardassi vedevo campagne, filari, contadini, trattori. Era una Sicilia autentica, una Sicilia che sembrava immutabile. Eppure stava per cambiare. Negli anni iniziai a vedere comparire qualcosa di nuovo. All'inizio poche, poi sempre di più, poi ovunque. Le serre. Chi non ha vissuto quel periodo forse non può capire quanto velocemente cambiò il paesaggio. Dove prima c'erano vigne comparvero distese di serre. Cambiarono le coltivazioni, cambiarono le abitudini, cambiarono persino i colori della campagna. La Sicilia stava entrando in una nuova epoca, ma il cambiamento più sorprendente doveva ancora arrivare. Un cambiamento che nessuno di noi avrebbe potuto prevedere, che avrebbe riscritto la geografia non solo delle nostre terre, ma anche della nostra anima. Un giorno, quasi dal nulla, Kumisu finì sulle cronache di tutto il mondo. Il nostro nome, sussurrato tra i filari delle vigne, ora veniva pronunciato nelle capitali del pianeta, da Washington a Mosca. Un piccolo paese agricolo della Sicilia, abituato al ritmo lento delle stagioni e dei raccolti, diventò improvvisamente un tassello fondamentale, un protagonista inaspettato della guerra fredda. Arrivò la base NATO, un'entità quasi mitologica, un mondo dentro al nostro mondo, sigillato dietro filo spinato e torrette di guardia. Per chi, come me, era cresciuto tra campagne e vigneti, con l'orizzonte segnato solo dai profili delle colline, quella vista sembrava quasi impossibile, un'immagine presa da un film. Improvvisamente si cominciò a parlare di missili. Parole nuove, dure, che non appartenevano al nostro dialetto, di strategie militari, di equilibri internazionali, concetti astratti, lontanissimi, che ora avevano messo radici proprio nella nostra terra, e poi di soldati provenienti da altri paesi, volti stranieri, uniformi diverse, lingue incomprensibili che si mescolavano al suono delle campane della chiesa. Per accoglierli sorsero nuove abitazioni, interi quartieri che cambiavano il profilo del paese. Nacquero nuove attività, dai pub in stile americano alle lavanderie a gettoni. E con esse nuove opportunità economiche, un benessere rapido che portava con sé anche un senso di smarrimento. Comiso cambiava ancora, ma questa volta la trasformazione era più profonda, più veloce, quasi violenta. E io osservavo tutto questo quasi con stupore, cercando di capire se il mio paese stesse crescendo o se stesse semplicemente perdendo un pezzo della sua anima per sempre. Guidando per queste strade ho capito una cosa fondamentale, perché non stavo vedendo soltanto un paese che cresceva, che si trasformava sotto i miei occhi. Stavo vedendo la storia mentre accadeva. Ogni campo, ogni strada, ogni volto raccontava un capitolo di un'evoluzione silenziosa ma inarrestabile. Un'evoluzione che ha plasmato l'anima di questa terra. Ma Kumisu non è soltanto vigne, per quanto il vino sia parte della nostra cultura. Non è soltanto serre, anche se hanno ridisegnato il paesaggio e l'economia. E non è soltanto la memoria della base NATO, una ferita o un'opportunità, a seconda di chi la racconta. L'identità di un luogo è un mosaico complesso, fatto di strati che si sovrappongono. Kumisu ha dato i natali anche a uno dei cantanti più famosi mai nati in Sicilia.
un uomo la cui storia incarna il sogno e il sacrificio di un'intera generazione. Il suo nome è Salvatore Adamo, figlio di emigrati siciliani trasferiti in Belgio in cerca di lavoro e di un futuro migliore. Una storia comune a tanti, un viaggio verso l'ignoto con la speranza nel cuore. Partì da una famiglia semplice, radicata in questa terra aspra e generosa. Come tante famiglie della nostra terra, abituate alla fatica e ai sogni sussurrati la sera, davanti al focolare. Eppure con la sua voce, con la sua poesia malinconica e universale, riuscì a conquistare il mondo. Le sue canzoni parlavano d'amore, di nostalgia, di piccole gioie e grandi dolori, temi che non conoscono confini. Oltre 100 milioni di dischi venduti, un successo planetario che sembrava inimmaginabile. Successi internazionali che lo portarono sui palchi più prestigiosi, dall'Olimpiadi Parigi al Giappone. Le sue canzoni, tradotte in decine di lingue, sono state ascoltate in decine di paesi, diventando la colonna sonora della vita di milioni di persone. Pensare che tutto sia partito da questo angolo di Sicilia, da queste strade polverose e da questi silenzi, continua ancora oggi a sorprendermi e a riempirmi di un profondo orgoglio. È la prova che le radici, anche quando non si vedono, nutrono i sogni più grandi. Ed è forse questo il vero insegnamento che Kumisu mi ha lasciato. Mai giudicare un luogo dalle apparenze. Dietro una strada tranquilla può nascondersi una grande storia. Dietro un piccolo paese possono nascere eventi capaci di cambiare il mondo. E dietro una terra di contadini possono nascere artisti capaci di conquistare intere generazioni. Quando oggi ripenso a Kumisu, non penso soltanto alle vigne. Quando ripenso a Kumisu, i miei ricordi non si fermano a un'unica immagine. Non penso soltanto alle serre, a quel mare di plastica che ha ridisegnato il paesaggio e l'economia di un'intera regione, portando con sé promesse di progresso, ma anche nuove, complesse sfide. E non penso soltanto alla NATO, a quella base che per anni è stata un simbolo della guerra fredda piantato nel cuore del Mediterraneo, un monolite di tensione internazionale che conviveva, in modo quasi surreale, con la vita quotidiana di un piccolo centro siciliano. Penso a una Sicilia che cambiava, che si trasformava sotto i miei occhi. Un'isola che cercava di tenere insieme le sue tradizioni millenarie e le spinte di una modernità a volte brutale, a volte piena di speranza. Un cambiamento che si respirava nell'aria, nei discorsi della gente, nel profilo stesso del paesaggio. Penso alle persone che ho incontrato, i contadini con le mani segnate dalla terra, i giovani che sognavano di partire o di restare, i commercianti, le famiglie, ognuno con la sua storia, un frammento di un mosaico umano incredibilmente ricco e complesso, che mi ha accolto con un calore e una generosità che non ho mai dimenticato. Penso alle strade che ho percorso, strade secondarie, polverose, che si snodavano tra muretti a secco e campi di grano. Non erano solo strisce d'asfalto, ma vene pulsanti che collegavano borghi, persone e storie. Erano le strade che ti costringevano a rallentare, a guardarti intorno, a fermarti per chiedere un'indicazione e finire a parlare per mezz'ora. Penso a quel periodo della mia vita in cui bastava allungare un po' la strada del ritorno per imparare qualcosa di nuovo. Era un tempo in cui la curiosità era il motore di ogni giornata e ogni deviazione dal percorso previsto non era un errore, ma un'opportunità. Un'occasione per scoprire un angolo nascosto, ascoltare un racconto, assistere a una scena di vita vera. Se anche voi conoscete Kumisu, Vittoria, o questa parte della Sicilia, se avete attraversato le sue strade o vi siete seduti in una delle sue piazze, iscrivetevi al canale. Per voi è un gesto gratuito,
ma per me è un aiuto concreto e prezioso per continuare a raccontare la Sicilia che ho vissuto davvero, quella lontana dalle cartoline ma più vicina al cuore. Oggi molte cose sono cambiate, è inevitabile. Le strade sono più veloci, più efficienti. Le campagne hanno un aspetto diverso, più ordinato, forse più produttivo. Le persone, come ovunque, sono cambiate, con nuove abitudini e nuovi modi di comunicare. Ma ogni volta che sento pronunciare il nome Kumisu, mi tornano in mente quelle sere, quando rallentavo la macchina, non per stanchezza, ma per scelta. Guardavo il paesaggio, cercando di catturarne ogni dettaglio, ogni sfumatura di colore. E senza rendermene conto, stavo assistendo a una pagina di storia siciliana che si stava scrivendo davanti ai miei occhi, una storia silenziosa, fatta di lavoro, di attese e di trasformazioni. E io, fortunato spettatore, ero lì per leggerla. Di sera i tavolini dei bar di Kumisu si riempivano. Uomini con mani segnate dal lavoro parlavano di raccolti, pioggiasole, politica, famiglia, turni nei campi, niente telefoni. Le notizie viaggiavano tra sorsi di caffè e voci pacate. Viaggiando per la Sicilia ci si fermava più spesso. Si chiedeva un'indicazione, si scambiavano storie, si imparavano nomi, si imparavano strade. Ogni sosta era un incontro, ogni deviazione una lezione gentile. Tra Kumisu e Vittoria la terra legava tutto. I filari, i frutteti, le stagioni. Poi arrivarono le serre, prima poche, poi tante. Il lavoro cambiò, i colori cambiarono, ma il respiro rimase quello della campagna. Prima delle autostrade, ogni paese sembrava così lontano. Partivamo all'alba, attraversando paesi addormentati. Curve, brevi soste, il profumo del pane caldo. Ogni viaggio, un'avventura. Penso alle piccole botteghe, bottega con insegna e banco, dettagli di scaffali e manoscritti, alle panchine piene di chiacchiere senza fretta, gesti, sorrisi, mani che si muovono, ai saluti fuori dalle officine. Molte cose sono svanite, eppure il loro calore rimane, come una luce che accompagna il presente.